bentornati in studio per questa nuova puntata di Spazio Volontariato, la trasmissione dedicata ai temi del volontariato e della solidarietà e curata dal Centro di Servizio per il Volontariato di Rovigo. L'estate è un po' la stagione dei festival, soprattutto festival musicali, ma di un festival molto particolare vogliamo parlare in questa puntata perché dall'8 luglio fino al 17 di luglio a Badia torna un festival storico che è appunto il Festival dei Popoli. E ne parleremo un po' con l'associazione che cura questo importante appuntamento appunto dedicato ai popoli e ai diritti. L'associazione si chiama Centro Documentazione Polesano, un'associazione storica. Pensate che nonostante appunto si sia formalizzata, come dire, negli anni 90, i primi passi già hanno iniziato a muoverli negli anni 70. E di che cosa si occupa questa associazione parleremo con i nostri ospiti, che sono Donatella Traniello, presidente dell'associazione, e Remo Agnoletto, vicepresidente dell'associazione. E io vi cedo subito volentieri la parola. Partiamo dalla Presidente Donatella Traniello, ti chiedo magari di dirci un attimo brevemente che cosa fa, che cos'è il Centro Documentazione Polesano, un po' qual è lo spirito che anima questa associazione innanzitutto. Il Centro Documentazione Polesano si definisce come associazione culturale, ma poi tende a precisare subito che l'interesse, la finalità è quella di diffondere una cultura dei diritti umani, quindi una cultura diciamo ben caratterizzata, che ha evidentemente come interesse fondamentale la società, quindi una società in cui l'individuo, la persona possa trovare un proprio riconoscimento. Insomma. Questo è l'obiettivo fondamentale dell'associazione. E le attività dell'associazione brevemente, cioè di che cosa si occupa il Centro Documentazione Polesano, poi andremo ad approfondire anche con te Remo un po' nella specificità le molte iniziative. Appunto nel momento in cui andiamo a indicare che si tratta di interesse particolarmente per i diritti umani, poi nel percorso storico, diciamo dall'origine, si può ricordare che si è partiti dall'interesse per i diritti dei popoli in un'epoca in cui i popoli uscivano dalla colonizzazione e in qualche modo ancora non era riconosciuto l'efficacia purtroppo negativa che aveva lo sviluppo del nord nei confronti invece del sottosviluppo del sud. Quindi si è cominciato a porre l'attenzione sull'interazione, appunto chi troppo chi niente, e da lì è nata un po' una vocazione. Siamo anche nel periodo della Populorum Progressio, l'enciclica di Paolo VI, quindi da lì è nato un interesse, una sensibilità che ha ispirato un po' il percorso del Centro Documentazione Polesano. Resta il fatto poi che la gamma di interesse era talmente ampia, trovava anche tanti modi di applicazione, per cui ognuno poteva entrare nel gruppo individuando un proprio filone, un proprio particolare interesse, motivo di interesse, quindi è articolato in modo abbastanza. Quindi è un'associazione storica che ha una lunga storia, ma che allo stesso tempo si occupa di un tema di grandissima attualità, vediamo legato alle cronache anche di questi giorni, insomma il tema dei diritti dei popoli, visti come popoli che poi a un certo punto sono anche arrivati da noi e quindi la tutela appunto delle diverse nazioni, ma anche delle diverse nazioni presenti nel nostro territorio. E tu dicevi giustamente che il Centro Documentazione Polesano è un'associazione che ha un taglio culturale ma che si occupa dei diritti dei popoli. Una delle vostre attività, e qui mi rivolgo a te Remo, è il Centro Documentazione vero e proprio, cioè un vero e proprio archivio, e in questo senso appunto forse il vero cuore dell'attività culturale dell'associazione è questo archivio di materiale documentario che ti chiedo un attimo di spiegarci, di spiegare ai nostri ascoltatori. Allora, abbiamo tantissimo materiale fotografico, abbiamo circa 10.000 ed oltre fotografie che spaziano in vari campi che hanno come taglio il diritto, cioè abbiamo una serie di fotografie sui popoli, sul tema della povertà, poi sui diritti anche civili, l'handicap, e poi sulla storia anche del proprio territorio, il Polesine, con una storia delle donne e anche la storia dell'alluvione, che ogni anno ci viene richiesta da più istituzioni di proporre questa mostra fotografica, l'emigrazione ultimamente anche,
e poi abbiamo una biblioteca che è in fase di archiviazione e poi stiamo tentando anche di sistemare il nostro sito internet che dovrà essere preso in mano e anche diciamo, dato un aspetto più leggibile, più fruibile anche da chi vuole approcciarsi alla nostra associazione. Ecco, questo sicuramente è un momento forte per la nostra associazione. Ecco, lo ricordiamo, la vostra sede si trova a Badia, si trova vicino all'abbazia della Vangadizza, dove poi vedremo a sede anche il Festival dei Popoli. È accessibile a tutti questo centro di documentazione? Lo dico per chi fosse in ascolto e magari fosse interessato a prendere visione di questi materiali. Basta contattarci in modo diretto, abbiamo dei piccoli dépliant dove abbiamo messo una serie di numeri telefonici, basta un contatto diretto e noi siamo a disposizione di chi vuole visitarlo e vuole anche collaborare con noi o fare anche, impegnarsi a fare delle tesi di laurea. Abbiamo già un paio di studenti che hanno fatto tesi di laurea all'interno della nostra associazione tramite il materiale che abbiamo messo a disposizione. Quindi una risorsa un po' per tutti, per gli studenti, sì, ma anche per i cittadini e per chiunque volesse organizzare anche delle iniziative sul tema dei diritti. Insomma, c'è a disposizione, è importante farlo sapere, c'è a disposizione questo sterminato archivio di materiale fotografico e di pubblicazioni di indubbio interesse. Un tema un po' che attraversa un po' tutti i discorsi che stiamo facendo è quello delle migrazioni, degli immigrati, che in Polesine insomma, sono ancora una popolazione piuttosto limitata rispetto ad altre province, però sono una presenza e c'è appunto un'attività del Centro Documentazione Polesano che è quella della mediazione culturale, un'attività cruciale direi in quest'epoca. Chiedo di raccontarla magari. Sì, è praticamente da quando nella nostra località, nella nostra provincia, prima a cura del comune, poi a cura della provincia per mandato istituzionale, viene curata la preparazione e la formazione dei mediatori culturali. Alla nostra associazione è stato affidato l'impegno di coordinare, di progettare, coordinare e gestire. Quindi insomma abbiamo cercato all'inizio, naturalmente data la nostra inesperienza, abbiamo cercato l'appoggio del CIES di Roma, che è la prima associazione, una delle prime associazioni che in Italia si è occupata appunto della formazione dei mediatori culturali. Quindi direi che siamo partiti con una buona scuola e da lì poi insomma abbiamo cercato di proseguire un po' con le nostre gambe e ultimamente abbiamo trovato un buon approccio col dottor Serrano, sì. Edgar Serrano, che ci ha dato anche una buona guida e con l'Università di Padova, che è molto, molto attiva sul tema della mediazione, quindi una collaborazione insomma che diventa matura, ecco, in qualche modo e speriamo di continuare. Il progetto c'è anche per il futuro e poi c'è in vista insomma un progetto che è stato approvato, no? Sulle donne in piscina, un progetto che sarà dedicato soprattutto alle donne immigrate, perché anche le donne possano frequentare la piscina in modo insomma un pochino con l'assistenza anche dei bambini eventualmente, insomma. Quindi un progetto che si spera avrà un buon radicamento e un buon risultato, ecco. Quindi tutta una serie di attività. Futuro questo. Sì, di attività che in qualche modo cercano, il ruolo del mediatore culturale poi è questo e anche il ruolo di questi progetti di favorire l'integrazione tra le diverse culture, cercare di fare dialogare e capire, che poi è sempre il problema maggiore, le diverse culture in modo che non si verifichino incomprensioni o che comunque girandole in senso positivo si riesca a creare appunto quell'amalgama tra diverse visioni del mondo, chiamiamole così, di cui sono portatori i diversi soggetti. Un'altra questione che riguarda i diritti, e questa volta però non riguarda persone presenti nel nostro territorio, è la questione del popolo saharawi. Ogni anno il Centro Documentazione Polesano ospita da 6 anni alcuni bambini che vengono da questa zona del Marocco
Marocco occidentale, mi sembra, sono appunto il popolo Sahrawi, un popolo che è stato appunto discriminato, magari ci racconterai brevemente un attimo chi sono, e appunto avete questa attività di accoglienza e anche di scambio culturale, se vuoi raccontarci un po'. Allora, nel 2005 sono stato giù ai campi profughi, che precisamente sono in Algeria, a Tindouf, in una parte di deserto invivibile chiamato il deserto dell'Ammada. Lì ci sono 350.000 profughi sahrawi che sono stati espulsi dal Sahara occidentale, che era il proprio territorio, invaso dapprima dal Marocco e poi dalla Mauritania. Negli anni 90 la Mauritania, dopo una lunga guerra con il fronte polisario, è persa, hanno ceduto il proprio territorio, ma il Marocco è rimasto in questo spazio che è il Sahara occidentale, che è dei Sahrawi. 500.000 vivono nel Sahara occidentale, occupato dal Marocco, e 350.000 nei campi profughi. I bambini che arrivano nella nostra associazione e in Italia arrivano dai campi profughi di Tindouf. Sono circa 600 in Italia. Noi ci siamo abbinati a un'associazione che è l'Aima Sahrawi di Reggio Emilia, e da 6 anni ospitiamo una decina di bambini e ogni anno sono diversi, per intanto dimostrare la loro forza nella non violenza, perché dagli anni 90 hanno smesso di guerreggiare e aspettano questo referendum che è stato imposto. Il Consiglio di sicurezza ha verificato che ci potrebbe essere un referendum all'interno dei campi per far votare i Sahrawi e per far votare la loro autodeterminazione e l'indipendenza all'interno del Sahara. Ma vari giochi politici tuttora impediscono lo svolgimento di questo referendum. Tra l'altro tra non molto questi ragazzi, questi bambini Sahrawi saranno a Rovigo, ricordiamo quando... Dall'1 al 10 agosto sono ospiti della nostra associazione a Badia Polesine, presso l'Istituto dei Fanciulli Scienti, che il dottor Renato Galeno ha dato anche quest'anno la disponibilità per l'ospitalità. Benissimo, un ultimo capitolo riguarda un po'